Ok, allora come vedete mi sono fatto un po' di picconi, un po' di torce, stavo per scendere in miniera quando ho notato che vi erano alcuni curiosi oggetti qui E si blocca mai, no? Ok Alcuni curiosi oggetti, cioè oro Io ho dell'oro io No! No, non dirmi che serve la... No, non posso raccoglierlo Lecce del carpene Vabbè, direi di scendere da qui, è che mi piace molto sto spazio Direi di scendere a... così, girandola Sento qualcosa, come se ci fossero nelle vicinanze delle aperture in cui possono vivere dei mob Io mi ricordo che quando avevo appena iniziato a giocare a Minecraft Avevo una paura fottuta dei mob Anche perché avevo un computer che andava sempre a scatti E quindi ogni volta che c'era uno scatto e c'era vicino un mob Tipo, mi ritrovavo morto quando si riprendeva il pc Questa cos'è? Oddio, ho trovato una galleria a cavernicola Facciamo un passaggio per scendere Trovate la galleria a cavernicola Che è... è inteso in altro senso Oddio, le musiche no Togliamo le musiche per carità Che mettono un'angoscia atroce Music off Ok, blocks Ambient players Sento i suoni Aiuto Ho paura Oddio C'è uno spawner E devo fare l'assalto allo spawner No Anzi no Ci eri pensato Faccio così L'ho risolta così Non è vero Non è vero mai Non è vero mai È pieno di esseri qua Che cazzo... Quanto cazzo è brutto quello lì? È morto È morto Devo illuminare la zona Per evitare che ne spawnerò Ho ottenuto un accetto No, me l'ha dato quello che aveva in mano No, è morto ma non mi ha dato quello che aveva Qui c'è della roba Spero non sia una trappola sta test Sperando che non ci sia una test trappola in generale In questo modo Ok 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 Illuminiamo la zona Troppo quello qui Troppo bello La zona E c'è qualcosa qui giù Oddio Oddio Spegniti lava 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 Ehm Qui c'è del ferro Ehm Ehi Ehi Che paura Che paura Che mi hai fatto Mi hai fatto una paura C'è un sacco di roba bella. Aiuto, paura. No, non voglio morire. Oh, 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 no. Sì, di dove sono morto? Death. Oh. Non dirmi che devo arrivarci, no, che palla. Vabbè, ci andrò.